Non ti va di stare al centro, non hai il senso della posizione. Un passo a destra, uno in avanti. Scusa, ti sono venuto addosso. Smettila, da umpa. Allora, abbiamo un momento stranamente musicale. Eh, c'è scritto così. Quest'anno c'è anche l'accompagno, per fortuna. Esatto, per fortuna male. Li presenti tu? Manuel Meli e Federica Bensi. Manuel Meli, Federica Bensi. Manuel Meli, il primo. Federica Bensi, quanto sei cretino. Buonasera. Buonasera, buonasera. Allora, finalmente hai portato qualcosa di buono su questo palco, la tua fidanzata. No, ma lei è solo per gli eventi, viene con me, poi fa quello che vuole. Ah, beh. Perché ha capito tutto dalla vita, a differenza tua. Sì, esatto. Allora, quest'anno fai una cosa diversa, perché canti. Sì. Quindi per il quinto anno consecutivo tu canti. Se vuoi ballo. No, no, poi magari ti diamo anche un premio. No. No, vabbè, dai, quello l'abbiamo preso l'anno scorso. No, infatti voglio niente. Canti e basta? Sì. Ok. Un pezzo di Peppino di Capri. Sì. Giusto? Sì, sì. Ok. No, in realtà di Albano e Romina. Felicità, cantiamo. Che schifo. Lascio i microfoni questi qua. Usate questi? Ah, ok. Tu mi hai detto che non dovevo dire niente. Allora non diciamo niente. Io sto solo rompendo le scatole. E tanto. Tanto farei una canzone originalissima. Sì. Non canti mai. Non è colpa mia comunque. Federica Benzi, Manuel Melli. Grazie. Grazie. Ora vieni con me verso un mondo d'incanto principessa è tanto che il tuo cuore aspetta un sì quello che scoprirai è davvero importante il tappeto volante ci accompagna proprio lì il mondo è tuo con quelle stelle puoi giocare non ti diranno no o non si può è un mondo tuo per sempre il mondo è mio è sorprendente accanto a te se salgo fino al sol poi guardo giù che sensazione dolce nasce in voi c'è una sensazione dolce ogni cosa che ho anche quella più bella voglio trovare la stella che tra poco toccherò il mondo è mio apri gli occhi di te mi lega la tua notte più bella con un po' di follia e di magia le stelle comete brillano il mondo è più bello che mai il mondo è più bello che mai il nostro paio per te per me per me grazie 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 finalmente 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 ovviamente ho tutto il rispetto per per Naomi che è una grandissima cantante ovviamente ho cantato con la mia principessa ho capito se no ai prossimi eventi non viene più se ne so io però da teatro che ti dico dagli un bacio o te stai là ho capito ma che ne so comunque canta meglio lei lo sai sì grazie ne sei cosciente ho capito grazie lui doppia meglio di me ma chi se ne frega scusa avete cantato gli hai dato una pista che non finisce ho quattro anni certo e questo glielo accanto ma solo perché te c'è il gruppo vedi che sale uno più bravo di te e fa così lei lei è più brava di me infatti e infatti lo possiamo dire tutti insieme all together now quanto sei stata no poi non è finito in sala c'è un'altra eh dove stai che vuol dire Alessandra abbiamo un cento ha fatto cento all together now lei un applauso eccola applauso Alessandra Procacci complimenti complimenti non lo sapevo giuro ma Manuel ma perché come mai hai cantato Aladin adesso perché non lo sta facendo mai in questo periodo perché in Aladin io doppio il tappeto no scherzo no perché ho doppiato il nuovo live action di Aladin ma dai incredibile non lo sa nessuno in questa sala eh lo so però ho fatto anche le canzoni ho fatto anche le canzoni sì centoventi persone lì dietro stanno lì per questo motivo tu oggi fai le quattro e mezza a filmare autografi e fa foto però chiuderanno i cancelli quindi fuori su via Portuenzi in Crocio Trullo eh ma lì poi ha una certa ma perché tu vuoi aspettare davvero no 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 io vado a casa ma tu ho finito l'evento puoi fare quello che vuoi te l'ho già detto ma pure adesso ma lascio qua ma che te frega ovunque allora grazie Davide e Gianluca per questa grazie per l'esibizione per avermi dato modo di esibirmi voi non lo fate mai grazie a te Manuel grazie Federica perché a me non me ne frega niente tu sei stata bravissima grazie a tutti